È iniziato oggi praticamente la stagione delle finali, la stagione 2010, con questa tradizionale ormai Coppa Veneto Under 14 per i ragazzini, ed è stata anche oggi veramente un'altra bella giornata di sport, con una partita anche entusiasmante, perché anche dal lato tecnico questi ragazzi hanno dimostrato veramente di saperci fare. Bassano del Grappa ha ospitato le finali di Coppa Veneto Under 14 maschile nel nuovo impianto di gioco del Bassano Volley. Ancora una volta un evento importante per il territorio vicentino, da sempre in prima linea nell'organizzazione di gare regionali e nazionali. L'impianto è nuovo, quindi anche noi ci stiamo un po' ambientando, però l'effetto dal punto di vista estetico è buono, quindi lo spettacolo in campo con i ragazzini è sempre uno spettacolo che vale la pena di essere messo in scena, quindi siamo contentissimi di questo. La Coppa Veneto giunge alla sua 9ª edizione, una formula vincente ideata dal comitato regionale. 9 anni fa abbiamo avuto questa idea, oltre a tante altre di promozione per il settore maschile, questa idea che nasce proprio per far giocare un po' prima dei campionati provinciali questi ragazzi, e soprattutto per avvicinare, come lo abbiamo fatto con tutte le nostre società di Serie A, proprio per far avvicinare i campioncini, che speriamo nel futuro siano questi, con i campioni già di oggi, soprattutto nel momento più bello, che è quello della premiazione, che ogni atleta di Serie A consegna la maglietta del campione regionale a questi ragazzini. Ma passiamo alla pallavolo giocata. In campo per la finalissima si sono scontrate la Sisley Treviso e la Pallavolo Padova. Il successo è andato agli Oro Granata, che alzano la coppa per il 6º anno consecutivo. Mantenere il titolo per il 6º anno di fila era una cosa impegnativa che noi siamo riusciti a fare. L'appetito viene mangiando in casa Sisley, nonostante i tanti successi ottenuti dai tecnici e dai ragazzi del settore giovanile, non c'è appagamento. Anzi, si rinnova la voglia di far meglio del gruppo precedente. E su questa idea di agonismo che si fonda un po' tutto il lavoro, e noi speriamo sia un qualche cosa da poter portare avanti. E la Coppa Veneto è nata esattamente con questo criterio qui: fare una valutazione agonistica a metà della stagione per capire dove siamo arrivati, ma soprattutto tutto quello che c'è da fare, tutto quello che c'è da migliorare. E oggi la gara in campo ha dato delle informazioni importanti, credo, a tutti e due i tecnici. C'è proprio tanto da lavorare, soprattutto sul primo tocco da tutte e due le parti. E quindi è importante farla per questo motivo qua: sotto stress e con un arbitro che fischia le cose sono più difficili per tutti. I ragazzi della Pallavolo Padova sono usciti sconfitti, ma fieri di essere arrivati in finale. Contro Treviso c'era davvero poco da fare. Noi ci abbiamo provato di vincere, però Treviso era superiore a noi, e poi noi abbiamo commesso molti errori, soprattutto in ricezione, quindi non siamo riusciti a vincere. I giovani a Padova non mancano, il grosso lavoro dei tecnici sta portando i suoi frutti. Questa finale raggiunta rappresenta dunque sicuramente una grande soddisfazione. Assolutamente sì, per quanto già l'anno scorso abbiamo vinto il titolo regionale con l'Under 13, per cui il rinnovamento che abbiamo messo in campo da un paio d'anni sul settore giovanile sta dando i suoi frutti. Ha bisogno ancora di un po' di tempo e cercheremo di arrivare al gradino più alto nei prossimi appuntamenti.